27 aprile 1910 contro Venezia passapista. Noi ripudiamo l'antica Venezia estenuata e spatta da volutà secolari che noi pure amammo e possedemmo in un gran sogno nostalgico. Ripudiamo la venessa dei forestieri, mercato di antiquari, classificatori, calamita dello snobismo, dell'imbecillità, universali, letto sfondato da carovane, da manti, semicupio ingermato per cortigiane cosmopolite, cloaca, massima del passapismo. Noi vogliamo guarire e cicatrizzare questa città potrefatta, piaga magnifica del passato. Noi vogliamo rianimare e nobilitare il popolo veneziano, decaduto dalla sua antica grandezza, morfinizzato da una vigliaccheria stomacchevole e abilito nell'abitudine dei suoi commerci loschi. Noi vogliamo preparare la nascita di una Venezia industriale e militare che possa dominare il mare adriatico, gran lago, italiano. Affrecchiamoci a colmare i piccoli canali puzzolenti con le macerie dei vecchi palazzi crollanti e le bronzi. Bruciamo le gondole, poltrone ad ondolo per cretini e innalziamo fino al cielo l'imponente geometria dei punti metallici e degli opifici chiomati di fumo per abolire le curve cascanti delle vecchie architetture. Venga finalmente il regno della divina luce elettrica a liderare Venezia dal suo venale chiaro di luna da camera ammobiliata.